Le cose che non dici, di Yuki 21, capitolo 23, limiti. Reika. C'è una linea di confine che non deve essere superata. Esiste per ogni tipo di rapporto. Ne delimita le sfumature, i contorni, la forma. Ed ha una sua utilità, una sua funzione. All'epoca non lo pensavo così. Limita, semplicemente questo, limita. E per me, che amo senza limiti, fu facile superare quella linea. Semplicemente feci un passo in più, lasciando alle mie spalle il confine. Quel che vi trovai oltre fu tutto. Quel che mi lasciai dietro fu dolore. Ma in quel dolore, una melodia continuava ad invocare il mio nome. Quando la riconobbi, era troppo tardi. Perché nessuno di noi sarebbe più stata la stessa persona. I limiti sono fatti per essere superati. Ma quello che trovi dall'altra parte è un tutto troppo grande per il tuo piccolo cuore. In quel caso, come si fa a tornare indietro? Che Hiro dorma con me è normale. Che mi stringa dalle sue braccia, quasi impedendomi di muovermi, succede spesso. Che i suoi occhi aperti siano puntati sul mio volto invisibile nelle tenebre, io lo avverto ogni volta anche quando tengo i miei ben chiusi, sbarrati. Iniziò con una carezza leggera che mi fece quasi il solletico alla guancia. Poi spostò la mano per farmi trovare le sue dita delicate sulla bocca, come a dire: ti prego, non parlare, non ora. Aprendo gli occhi non vidi nulla, troppo buio nella stanza, troppo silenzio, troppe lacrime prima. Quando tolse la mano, le sue labbra ne presero il posto e io dimenticai di respirare. Poi la sua bocca aprì la mia e la sua lingua mi cercò e il mio cuore perse il battito. Può essere sbagliato quando sembra così giusto. Non servì abituarsi a quella danza. I nostri corpi si erano cercati per anni, rincorrentosi, raccontandosi bugie su bugie. Hiroshi fu di una dolcezza infinita. Mi spogliò lentamente, accarezzando ogni porzione di pelle che veniva scoperta. Ne assaggiò gran parte, ne gustò la novità. Ma non mi concesse di dire nulla quella notte. Ogni volta che prendevo fiato per emettere un suono, la sua bocca si incollava alla mia mettendomi a tacere, succhiando il mio respiro e con esso parte della mia anima. Quando entrò in me mi abbracciò con fare protettivo, nascondendo il suo volto nell'incavo del mio collo, tenendo le sue mani tra i miei capelli. Poi tutto terminò, ed io piangevo. Le lacrime bagnarono anche il viso di Hiro, che si spostò di fianco e continuò a stringermi per tutta la notte. Ricordo che per un po' mi sussurrò frasi dolcissime. «Va tutto bene, Reika, non piangere. Va tutto bene. Io ti amo da sempre». Si addormentò cullandomi. Io invece non presi sonno quella notte e continuai a fissare il buio intorno. Sasuke, sai perché certe volte si fa l'amore completamente al buio? Perché si ha paura degli occhi dell'altro, del suo giudizio. Allora ci si nasconde nelle tenebre per non raccontarsi la verità, per non guardarsi in faccia. Tu non hai mai voluto fare l'amore con me al buio. A te piace guardarmi. Forse perché non vuoi che io ti racconti bugie. Hiroshi. La mia prima volta con una ragazza è stata con la mia migliore amica. Dentro di me in fondo l'ho sempre saputo. C'è lei e solo lei per me. La mia migliore amica, l'unica ragazza che io abbia mai amato, l'unica che possa amare. Allora perché continuo a ferirla?